Io auguro a questa città che ci siano molte più giornate come questa, la possibilità di godere di tutto quanto il suo splendore, di tutti i suoi monumenti e l'arte che la popola in qualche modo, perché mi sembra che sia molto sottotono in questo periodo, quindi ben vengano giornate di questo tipo. Un augurio alla capitale che resti sempre così. Io gli auguro una cosa, tutto è bene, ma però con questi politici qui non ci si va da nessuna parte. Che Dio ci salvi a tutti. Allora, un grandissimo augurio e tante belle cose. Speriamo che funzioni sempre così e che sia sempre meglio, anche se adesso con le elezioni e tutto, speriamo bene. Ma è un po' tutto, non è che sia messa male, però insomma, qualcosina un po' per aiutare la gente che è in difficoltà, un po' le strade, un po' anche la circolazione, un pochino più agevolata. Va bene, tanti auguri, tante belle cose. Di diventare più pulita, più organizzata, perché è una città stupenda, bellissima, però c'è un degrado unico. Malorganizzazione, io direi, malorganizzazione. Non è organizzata. Troppo sporco, troppo sporco, bisogna pulirla. Grazie. Auguri. Grazie.